A tutto lo popolo della Università de Sant'Angelo e a tutti li viandanti, in onore della nascita della Nova Contea de Sant'Angelo de Rupecanina, è il nuovo padrone Riccardo Drengot, et lo conte d'Alifera in olfolo di lui fratello, in una pecia de terra nel loco Ubi di Citur la macula et supra lo loco Dicto Sancto Sebastiano, daranno inizio agli giochi degli ripartimenti della Nova Contea de Sant'Angelo de Ravecanina. Io adesso dalla via, guardatevi come sono belli e come sono gagliardi, le bandiere e gli stendardi, sì che loro davvero sono potenti, sembrano 1520! Fate udire col vostro scrosciante battito di mani, applaudite amici miei umani, non siate tirchi e non siate ritrosi, applaudite davvero rumorosi! bella Grazie. Grazie. Otturiamo tutti le orecchie, per favore. Grazie. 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 Questo primo brano arriva dall'Irlanda, una canzone che parla d'amore. E' una dedica che lui fa a lei, perché lui non caccia di sì. Grazie. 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 Grazie.